che fa l'euro? cammina, vuoi? a punti in grado e non ti vuoi? fai l'euro, fai l'euro fai l'euro, fai l'euro polizia, che cazzo vuoi? siedi qua, non ti vuoi siedi qua, non ti vuoi e calma, vai l'euro e la storia di siedi siedi, siedi dammi i documenti uomini duomini uomini che children sa le chizi assicero scopi siedi siedi bow Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti